Fabio si vergogna un po' di questo miracolo che lo ha colpito Non è abituato, quindi dobbiamo avere un attimo di pazienza Deve pagare il parrucchiere, per farci lo shampoo La tinta, i shampoo, tutte queste cose, i pettini I pettini Cirista Buonasera, buonasera, il miracolo è avvenuto Un applauso a Fabio Buonasera pubblico, buonasera Ah, avevo 15 anni che non facevo Buonasera, vedo che già... Ma come si faceva? Così? O così? Alla allargarti Allargarti Il mastino napoletano è diventato il mastino prete Abbiamo un parrino tra noi Ma qua c'è una pubblicità E' un ringraziamento... Al mio uovo che ti ha fatto crescere i capelli Al tuo uovo che hai fatto crescere i capelli Per quelli che sono senza capelli, provate stasera Ecco, il signore, abbiamo un uovo No, sono venite E ce ne deve mettere tre a sé, mi raccomando E allora, buonasera squadre Ciao ragazzi Ho notato con piacere che avete addobbato i vostri quartieri E...